Stadio dei Pini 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 Va Biagi, palla sul secondo palo Verso Adamidi, testa! Che occasione per il Foiano Biagi con il sinistro Palla battuta dentro Stacca più in alto di tutti Tiene in campo Meoni Che in buca per Ricci Attenzione all'uno contro uno con Lombardi In area di rigore Ricci con il sinistro Sul primo palo non c'è il tocco di Lombardini Tenti Salta un avversario Ancora Tenti Sul secondo palo dove c'è Betti Il contro di Betti Con il sinistro Betti risponde Uberti Non è finita Occasione per il Foiano Che ancora prova ad attaccare Bravissimo però Il numero uno della Castiglionese Cacioppini dietro da Marco Tenti Uno sguardo in mezzo Salta un avversario La palla in mezzo Con il destro che gira Palla che rimane lì Ancora c'è confusione in area Palla che arriva sui piedi di Betti Che spara alto Occasione nuovamente per il Foiano Al novantacinquesimo Non c'è più tempo La Castiglionese vince il derby Contro il Foiano Che continua Nel suo periodo nero Tra le mura amiche Foiano 0 Castiglionese 1 Castiglionese 1 Castiglionese 1 Appad avui